Salve a tutti ragazzi e benvenuti nel canale di Sainsgame 8 E questo è il secondo gameplay di Battlefield 4 gratis di sua origine Delle 168 ore gratis, si incomincia a laggare come non mai Ma secondo me è fraps che mi fa laggare di brutto Vediamo in questa partita cosa faccio Se faccio non merito cazzo Ecco già mi stanno sul cazzo perchè lagga e poi mi sparano e poi muoio Allora, calmiamoci un po' E per favore non laggare il gioco Ti te lo chiedo per favore perchè questo è un'unica la mappa perchè secondo me La mia mappa che mi trovo bene perchè è piccola Io mi trovo bene con le mappe piccole Ragazzi di merda Ragazzi di merda già nemico fatto uno Come cazzo sto parlando? Che significa già nemico fatto uno? E' il lagg che mi fa parlare così Eh sì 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 Eh non metterei Grazie amico che mi hai salvato però Ho fatto un colpo di classe raga Non so se l'avete visto Non so se l'avete visto Eh basta Ah quello di dietro Mi sembrava che mi ha ammazzato quello davanti Dai dai promette bene questa partita Dai A parte il lag Promette bene Promette bene Attenzione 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 c'è quello lì Ucciso Non l'ho ucciso E' camperati lì Uccisione multipla regà Uccisione multipla Già ucciso Aiuto Mi stai ciolla E dove sei dove sei No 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 il lag no Il lag no Uccisione la testa Uccisione la testa Questa partita è un fenomeno ragazzi Ragazzi questa partita è un fenomeno A parte il lag Questa partita è un fenomeno A parte il lag Come si se streggia Saiyans Come si se streggia Chi è che mi spara Chi è che mi spara Chi è che mi spara Sei tu sei tu E se chiude il gioco No No dai Non è possibile Si è chiuso il gioco Si è disconneso Harry eccoci regà Mi si era stoppata anche la registrazione Quindi Non so Minchia Allora Stavo facendo una bellissima partita A parte il lag Vi ripeto sempre Perché mi è dovuto Che cazzo è sta cos'è Mi è scendere qui Che è sta roba E mori però Dovresti morire mi dicono Dai Più cazzutti regà Più cazzutti Più cazzutti Nel secondo gameplay Dobbiamo essere più cazzutti Perché nel primo gameplay Avavamo belli calmi Non l'abbiamo fatto Un cazzo Un mi si è gelato la visiera Dove sto andando Ci vuole dai Non ci è voluto un cazzo Perché non c'era nessuno Vabbè Su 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 dobbiamo Non c'era più Non laggate Madonna Dove siete? Eh? Dove siete? Ah no Questo è un mio amico Che cazzo è stato? Ah quello fuori Bastardo Bastardo Mi ha fatto sparare Il mio amico Però Diciamo che non è morto Perché mi sembra che non c'è Il fuoco amico Però c'ho paura Ecco infatti Appena l'ho detto C'ho paura Che mi vengono dietro Stavo scappando Fatto in tempo Non ho fatto in tempo Mi si stanno gelando il mondo Qui Perché si gaccia Oh Che cazzo fai? Sbuchi all'introviso Tu pezzi di merda Che mi sbuchi all'introviso Di dietro Però il vostro amico L'ho fatto fuori L'ho fatto fuori Dai dai Non so quanto Manca Ah manca poco Dai La faccio tutta Non mi importa Che dura Un'ora Questo video Lo voglio fare tutto Piano Che ne dite Di una Bella Roba Di questo tipo No Non ho fatto incazza a nessuno Va bene Madonna Quante ce ne sono Oh Finchia l'esercito Dai non ho ammazzato nemmeno uno Non mi dire che non ho ammazzato nemmeno uno Che bello Ma porca C'era un esercito e non ho preso nemmeno uno C'è l'ho preso Però non l'ho ucciso Dai dai Ma non mi fa Cazzo quanto spazio c'è Da forza un posto Piano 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 Eeeh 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 Grazie amico mio Ti voglio bene Eeeh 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 Il tempo Il tempo mi dovete dare però Dai che sta finendo Dai che sta finendo Nella prima parte ho fatto meglio ma Ma fanci Chi è? E' finita regà E' finita E' finita Abbiamo perso Io ho fatto schifo Il lang si è fatto sentire Dai possiamo fare una canzone così Svidi che mi fa a me una canzone così No scherzo Che poi non avrebbe neanche senso Ma va bene dai Punti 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 Pochissimi punti Eeeh 1-5 Eeeh E dopo questa vi saluto regà Con tanta Ok Perché è una partita così Perché Perché è una partita così No no aspetta ma come cazzo fa Ah 1-5 Si perché si era Si era chiuso il gioco Si era chiusa la partita Ah no Allora non è 1-5 Regà ora che mi sto ricordando Ho fatto doppia giudizione Nel primo tempo Cioè nel primo tempo Nel primo parte di video Quando non si era bloccato Eeeh dai Va bene Questo era il secondo gameplay Lo sto facendo Abbandona perché Se no qua parte la partita Lo sto facendo 20 minuto dopo Il primo gameplay Vabbè Se mi rimane tempo Lo faccio un altro gioco Ti voglio qui Ti voglio qui Dove c'è il santo Poco diavolo Perché il santo dei giochi È arrivato qua Si ha benedetto Ogni suo video È un miracolo Mentre corre con l'auto Tutta velocità Non ci fa sorridere In ogni atomo La sua missione Porta al città Non ci fa sorridere